Che venga per favore la dottora Oh, mi mamà! Margarita, per favore, Margarita, per favore venga Una piccola introduzione farà la dottora Margarita Margarita Dottora Margarita Allora, saluti a tutti, siamo qui contentissimi in questa festa con voi Io sono un medico dell'ospedale San Camillo E stiamo Insieme all'associazione Criotta, Margarita Abbiamo pensato di stare con voi Faremo tanti altri incontri con altre comunità Perché pensiamo che portare delle informazioni alle persone straniere sia molto importante Perché i diritti degli stranieri devono essere rispettati A partire da quello della salute Qui ci sono tantissime donne E quindi io vorrei dire a queste donne di andare ai consultori Che questi sono servizi del territorio molto importanti Quando una donna rimane incinta, in gravidanza Anche per i bambini, per fare le vaccinazioni Ma anche... For me派 Nonтрля Ma anche per i bambini La cabeça La cinta La cappa Atencio un subscribe Salta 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 Salma Espérate Il erro che è il locatore Para il extensively No Tu Tucci Tusi Ciao Ci Chi Su Devo esa parte Devo essa parte Chusa いきます Ero Sì, saliamo! Conveganci ora, che il sogno e piensa la padezza! Buon appetito! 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 Cammini Santiago! Siamo! Buon appetito! Buon appetito! Siamo! Luie! Talki a sacrifiche Scarra! Buon appetito! Buon appetito! la mano arriva la cintura sola una media vueltà danza tu duro la pegancia ora che sono la mia la cabeza danza tu duro un applauso vediamo, vediamo, vediamo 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 vediamo, vediamo buona mira guardiamo una domanda o un figlio per qui facciate pelle tre operai ok ok la triste più triste più rio la fiesta guarda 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 corre corre per ora per ora basta basta cuesta un caso di una vita real che sono maltrato in casa di nuovo chi non lo ha visto triste basta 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 che dice il pubblico si o no si le diamo su regalo un applauso eso me lo digo me lo digo mi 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 a mi listo va al reggaeton yo te lo dije no me iba a enamorar te lo adverti a ti ma pelate chico pelate dove sta la sorella oi vinglande la sorella va a ver sta come pa mi sta come pa mi listo reggaeton wow bello es buona pala tra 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 una vuelta una vuelta ah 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 no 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 ah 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 No, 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 è quello che si chiamo Musica DJ, tu di Marisù Eso, con la fama Con cano, sacano Pa' cana stai Vengono, sacano Ma che buongi, no? No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no Ma che buongi You can do La sera, la sera grazie a tutti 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 Grazie a tutti